Buonasera, buonasera a tutti e a tutte, ben ritrovati al Teatro a Casa Tua con questa prima puntata dopo la pausa per le feste. E diamo subito il benvenuto ai primi due ospiti della nostra rubrica dedicata ai protagonisti e alle protagoniste della scena. Questa sera sono con noi Ariella Regge e Davide Rossi, protagonisti del nuovo attesissimo spettacolo della Contrada Teatro Stabile della città di Trieste, Harold e Maude. Grazie Ariella, grazie Davide, benvenuti nella nostra rubrica. Ciao, ciao a tutti. Ciao a tutti, grazie per l'invito. Ricordiamo subito le piazze dove vedremo questo vostro spettacolo che debutterà al Teatro Verdi di Maniago e poi sarà in tournée alla Tisana, Zoppola e Grado, quindi tante opportunità per ascoltare e partecipare a questo spettacolo su cui state lavorando da diversi mesi. Io partirei proprio dai protagonisti. Volevo solo dire una cosa, posso? Che Certo. Maniago fa parte della mia storia di famiglia, perché i miei nonni Reggio, con questo cognome che sembra ebreo ma che non lo è, arrivavano da Fanna, che è vicino a Maniago, mi pare. Parliamo dell'800 però, Comunque c'è una connessione, diciamo che sarà un'emozione far debuttare questo spettacolo proprio lì. Conosco Maniago, conosco il teatro, è bellissimo, il pubblico stupendo, non vedo l'ora di arrivarci. Ci arriviamo con uno spettacolo che racconta una storia che qualcuno tra il pubblico sicuramente conosce, perché Harold e Maude è un film del 71 che è diventato un vero e proprio cult e che approda a teatro appunto con la regia di Diana Obel. Io approfitterei del fatto che siete entrambi qua con noi per chiedere ad Ariella di presentarci non il suo personaggio, ma di presentarci chi è Harold. E poi invece a Davide chiederei di raccontarci chi è Maude. Certo, posso? Certo. Posso? Allora, perché con queste trappole qui non so mai quando funzionano e quando no. Allora, a me piace il vivo, no? A proposito di morto e di vivo, questo spettacolo parla di tanta vita, di gioia di vivere e anche della morte, perché la morte fa parte della vita. Così dice Maud. Comunque Maud è una signora, una vecchia signora, abbastanza comune a vederla, perché fa le cose normali secondo lei, ma invece è un po' bizzarra, ma soprattutto è una grande appassionata della vita, cioè le piace vivere e approfittare di tutto quello che la vita può dare, di bene e in male. Invece Harold, sì, bisogna ricordare che questo testo è stato scritto negli anni 70, che quindi nasceva una grande rivoluzione, Figli dei fiori, il pacifismo, tante cose. E qui, anche se la regista Diana Höbel qui ha voluto togliere questo legame così stretto con l'epoca e renderlo più universale. Infatti, questa vecchia signora frequenta i funerali tranquillamente, forse per abituarsi un po', chi lo sa. E lì incontra un giovinetto che anche lui frequenta i funerali e adesso Harold vi spiegherà perché. Comunque è un grande spettacolo che va visto in modo poetico, assolutamente poetico. Ecco, devo già passare la parola o vado avanti? Perché io sono una chiacchierona. Chiediamo a Davide chi è il suo Harold. Beh, Harold è un po'... È forse semplice come risposta dire che è un ragazzo incompreso, no? Nel senso... perché forse è difficile, è complesso andare a stare in ascolto, andare incuriosirsi di cosa c'è dietro a una persona che appunto non sentendosi ascoltata, sentendosi molto sola, ritrova una sua area di comfort all'interno, all'inizio dello spettacolo, di questo
mondo macabro, un po' per provocazione, un po' anche per divertimento. Lui dice che per rilassarsi va ai funerali, e proprio a questi funerali dove si rilassa finalmente incontra una persona che per la prima volta lo ascolta, gli domanda di sé, e per la prima volta Harold si ritrova a confrontarsi con qualcuno che veramente è interessato, è interessata a lui, e questo gli cambia l'universo, gli cambia il mondo. Per appunto voler andare incontro a questa cosa qui, e quindi crescerà e un po' riuscirà ad assorbire uso la brutta parola lezioni di Maud, che non sono delle lezioni, sono proprio delle vere e proprie esperienze che porta Maud, di cui probabilmente anche lei ha bisogno in questo momento. Un incontro magico, ecco, fra due pallini agli opposti, no? Nell'universo, che creano questa esplosione. Ecco, mi verrebbe a descriverla così. Infatti è un incontro tra due personaggi che sembrano molto distanti, che appunto si incontrano a un funerale, quindi in una situazione imprevedibile. E che cos'è che secondo voi veramente li unisce e fa scattare questa alchimia? Cos'è che... Scusa, non ho sentito. Che cosa li unisce? Che cosa unisce Harold e Maud, secondo voi? Beh, intanto bisogna calcolare anche gli altri attori che costituiscono il mondo in cui Harold vive, che è un mondo molto simile a un certo mondo di oggi, cioè un mondo molto anaffettivo, una madre che si preoccupa più di quello che pensa gli altri che di quello che pensa il figlio, un mondo molto veloce, molto automatico, senza cuore. E quindi è questo che lega i due. Sono diversi e lontani per età, ma si uniscono proprio in questo approccio alla vita, che è molto molto più umano con Maud che con la sua famiglia e anche i suoi conoscenti, per cui lui cerca di scappare e trova per fortuna Maud. Certo, Maud non è una vecchia che cerca di farla giovane, non bisogna... Sì, fa anche ridere questo spettacolo, per l'amor del cielo, fa sorridere e ridere, però fa anche tanto commuovere. Almeno questo noi lo speriamo, vero Davide? Sì, Dicevo, succederà. Grazia Postogna, Maurizio Zacchigna, Valentino Paglia, ci sono altri attori bravissimi con noi. Enza De Rose, Omar Giorgio Maclufi. Bravo, dai, dammi una mano, mi dà una mano anche in scena qualche volta durante le prove quando mi dimentico una battuta. E quindi lei è proprio vecchia, non è una di quelle vecchie che si vedono oggi qualche volta, che sono camuffate da giovani. E questo è la bellezza, che l'età non conta, conta l'approccio alla vita in questo caso. Sì, contano le persone, no? Sono due unicità appunto in questo mondo che li circonda, fatto di invece superficialità e, diciamo, in un modo o nell'altro, omologazione, no? Sono due esseri unici, solo che Harold all'inizio lo vive in solitudine, cioè unico in quanto solo, non trova nessuno che possa capirlo, mentre Maud è unica però in quanto, lo dice durante lo spettacolo, lei vede come amici tutta l'umanità, quindi non è mai sola, siamo tutti unici, siamo tutti degli individui, e quindi è un incontro fra due unicità e, appunto, come dice giustissimamente Ariella, due modi di approcciare la vita, che uno insegna all'altro, è un dialogo, ecco, che per quanto tutti i giorni ci capita di parlare con le persone, un dialogo così fisico, anche un po' dell'anima, ecco, questo racconta secondo me anche questo spettacolo. Sì, perché si innamorano, lui poi perso di fronte a tale bellezza. Va fuori di testa. Fuori di testa. Fuori proprio.
No, c'è un amore, sì, c'è un amore naturalmente che dopo lui si godrà nella vita con tante belle ragazze. Chissà, chissà. Chissà, Lo chissà, non si sa. spettacolo non ce lo dice, chissà, quello è un mistero, È un speriamo. bellissimo spettacolo secondo me. Forse non piacerà a tutti, però a chi, piace, tocca il cuore e piace a me farlo e credo anche a tutti gli attori con me, perché è un percorso interiore, non è solo un dire battute, è un percorso interiore, come Certo. dovrebbero essere tanti spettacoli, ma questo in particolare. Perché Poi diciamo soprattutto racconta vai. sì, poi un'altra cosa che secondo me molto bella, molto interessante è che il testo è molto bello, nel senso che è stato scritto dallo stesso sceneggiatore del film, che poi è stato Beh, magistralmente tradotto dalla regista Diana Höbel, che ne fa la regia, appunto. Però, appunto, avendolo scritto lo sceneggiatore del film, ha voluto anche inserire delle cose che magari nel film non si vedono, non è riuscito a inserire, quindi anche e soprattutto per chi si è appassionato come me, come noi, guardando questo capolavoro di film, ancora di più lo potrà incuriosire perché ci sono delle novità messe proprio da lui, e questa è una cosa molto molto bella, va ad approfondire il film, non è un certo. semplice riadattamento, c'è l'adattamento sicuramente, ma soprattutto un di più che viene fuori, questo è molto bello, per me, molto interessante. Bisogna anche sottolineare il lavoro che ha fatto Andrea Stanisci, perché qui ci Eh, sono cambi continui di scena e di costumi anche, ma soprattutto modo si cambia continuamente sì, e anche la madre, sì. certo, sì, sì, è Sì, vero. è un lavoro difficile da fare. Da Bellissimo, son felice di farlo questo spettacolo e spero che piacerà anche al pubblico. Spero Posso proprio. chiedervi com'è stato lavorare tra voi? Perché Ariella Reggio, appunto, la conosciamo tutti, è un punto di riferimento per il teatro in generale. Davide è uno dei volti nuovi del teatro del Friuli Venezia Giulia, triestino, non soltanto. Vi conoscevate già? Com'è lavorare insieme? Allora, io devo Eh, dire che è bellissimo, ma io amo lavorare con i giovani, amo lavorare con chiunque, devo dire. Il lavoro del teatro mi piace sempre, però con i più giovani ancora meglio, perché mi dà speranza per il futuro. Sono così bravi, così, seri, professionalmente ineccepibili. Davide veramente io ho lavorato per esempio con Anselmo Luisi, ho fatto ottantena, finché si poteva perché ho perso il conto delle stagioni. No, noi non ci conoscevamo, vero? Beh, Eh? ci eravamo visti, scambiato quattro chiacchiere, ma sul palco non avevamo mai recitato assieme, mai, prima volta questa. Beh, è stato No, bellissimo, pian piano. L'effetto sì, fatto. È stato come è Harold appunto, the Mod un po'. No, adesso sì, voglio sì, dire, sì. con i limiti teatrali, però È stata una scoperta comunque, che appunto ci conoscevamo, ma quattro chiacchiere fuori dal teatro, ma in scena non era mai successo. è vero. E devo dire che ovviamente sì, con, con Ariella in Attento a quello che dici, scena, sì. Ah, ma infatti, adesso vado molto con calma. No, è una scuola continua, c'è da imparare, cioè, veramente ogni minuto, sia in scena che dietro le quinte, costantemente. Poi veramente in scena quasi è già tantissimo, già si riesce a fare tantissimo soltanto stando in ascolto, no? Ascoltarla e ricevere tutto quello Oh, che arriva, una vagonata di emozioni, che è proprio un turbinio che è bellissimo. Poi non nascondo ovviamente la difficoltà, ma la bella difficoltà appunto dovuta al dover imparare, insomma, perché come siamo agli inizi, no? Giustamente.
Ma e infatti ogni tanto un sentirsi dire ma fai come lo farebbe Ariella, e dico sarebbe bellissimo sì, così riuscire a farlo. Sì, mi è stato detto, sarebbe bellissimo, infatti è quello che mi auguro, se anche riesco a raggiungere un 5%, un 2% sarebbe bellissimo, però è l'incontro umano soprattutto, oltre a quello appunto, come dicevo, di imparare, ecco, vedere tutta questa esperienza regalata in scena. Per me questa è la cosa più bella, oltre ovviamente, come diceva, l'incontro con Ariella, che ci vogliamo veramente molto bene. Io sono sempre contentissimo quando la vedo sbucare dalle quinte a prove. Oh là, finalmente potevo partire, no? Non vedo l'ora, veramente, veramente, Ma bellissimo. guarda, non mi ha mai detto tutte queste cose, Lui è come Harold, si tiene tutto dentro. Sì. Non so se è la trasmissione che ti ha reso così loquace, ma comunque grazie, grazie. Ma sai che io sono come Harold, sono timidino, poi però quando ce vo, Quando ce vo, vabbè. Abbiamo colto l'occasione. E a proposito, anche noi abbiamo colto l'occasione di questa chiacchierata per cercare alcune foto negli archivi e abbiamo trovato in particolare queste immagini. Ariella, non so se le riconosci, era l'autunno del 2019, che sembra ormai moltissimo tempo fa, ed era la festa per i 50 anni dell'ERT. Cosa ti Sì, è ricordi di quella vero. serata? Ma sembra tutto così lontano ormai, invece non era tanto tempo fa. No. Sì, mi ricordo. Che bello. Questo per insomma ricordare come il rapporto dell'ERT con te, Ariella, è un rapporto Grazie. storico e lungo, e il nostro pubblico ti aspetta con grande calore. Grazie, non vedo l'ora, è da tanto tempo che non ci vengo. E quindi Non diciamo, vediamo l'ora. Sì. ricordiamo subito le date a questo punto, quindi Aro Le Mod avrà il debutto il martedì 25 gennaio al Teatro Comunale, no, al Teatro Verdi di Maniago, con una replica anche mercoledì 26. Poi sarà alla Tisana il 27, a Zoppola il 28 e infine a Grado sabato 29 gennaio. Quindi questi sono gli appuntamenti con Aro nel Mod. Io ringrazio moltissimo Ariella Reggio e Davide Rossi per essere stati i nostri ospiti qua al Teatro a Casa Tua. Grazie a te. Ciao, dell'invito, grazie. della chiacchierata. Grazie. Vi aspettiamo Grazie a teatro. Sì, viva il teatro, Vi aspettiamo. Viva il teatro. Torniamo a teatro, dai, è il momento. Dal vivo. Esatto. Grazie, quindi grazie anche a tutti e tutte che ci hanno seguito in questa puntata. Il Teatro a Casa Tua torna la prossima settimana diciamo con una puntata straordinaria di lunedì, ma tutte le puntate passate si possono recuperare sul nostro sito www.rtfvg.it, sul nostro canale Facebook e sul nostro canale YouTube. Grazie a tutti e a tutte e buona serata. Ciao. Buona serata, ciao a tutti.